I'll send an SOS to the world. I hope that someone gets my. Non male. Proprio non male. È un grandissimo artista, capace di grandissime poesie. Ad esempio Message in a Bottle, canzone post-punk con tracce reggae sulla necessità di un aiuto in questa vita che sembra un naufragio. Oppure Roxanne, storia di un uomo che si innamora di una prostituta. Ma c'è, ma quante volte succede? O anche When We Dance o Sister Moon. Non voglio fare il vecchio, ma difficilmente troviamo canzoni di questo spessore. E sono tutte state scritte da Gordon Matthew Thomas Sumner. Classe 1951, nome d'arte Sting, frontman dei Police, ovviamente. E proprio quelle canzoni che ho citato poco fa non sono rimaste solo canzoni, ma sono diventate delle ottime bottiglie di vino. Sì, perché Sting, insieme a sua moglie Trudy, da ormai 20 anni vive tra Inghilterra e Italia. Ed è proprio qui, in Italia, che ha la sua cantina, in Toscana, vicino al Chiantyshire, più precisamente nelle vicinanze della suggestiva città medievale di Figline Valdarno, a sud di Firenze. La cantina, il Palagio è il nome, la popstar l'ha comprata nel 1999 dal duca Simone Vincenzo Velluti Zatti di San Clemente. Già mi immagino la mamma quando lo chiamava. E questa tenuta non è proprio piccola. Piccolina. Parliamo di 360 ettari, tra boschi, casali, uliveti, una villa cinquecentesca, laghetti, e tra questi 100 ettari sono di vigneto biologico. Da questi vigneti nascono 6 bottiglie: Sister Moon, che è un sangiovese Merlot Cabernet Sauvignon, il Casino delle Vie, che è un sangiovese canaiolo colorino con altri vitigni, When We Dance, sangiovese canaiolo e colorino, oppure Message in a Bottle, prodotto sia in bianco che in rosso. Il rosso è un sangiovese Syrah Merlot, mentre il bianco è un vermentino Sauvignon e Trebbiano. E poi c'è il Beppe Rosato. Beppe è la persona, il fattore che si occupa della tenuta da 59 anni. E questo è un sangiovese con altri rossi. Ma oggi volevo concentrarmi sul Sister Moon. Sì, perché proprio questo blend di sangiovese, Merlot e Cabernet Sauvignon è uno dei 100 migliori vini italiani scelti dalla redazione di Wine Spectator per Opera Wine. Merito della menzione spetta non solo a terroir speciale per quel tipo di vino, ma anche a Paolo Cacciornia, enologo di Sting, che è riuscito a dare a questo vino un carattere intenso, fatto di tannini morbidi e vellutati, con sentori di pepe nero, liquirizia e mora. Se volete assaggiare questo vino, l'ideale è soggiornare nel cottage da 7.000 euro a settimana o essere invitati a una delle feste che spesso Sting e Trudy organizzano a base di musica e vino, e dove potrete sentire cantata direttamente dal vivo da Sting la mia canzone preferita, Every Breath You Take, che di fatto è la sintesi della mia vita. Ma questa è un'altra storia. I'll be watching.